Eh, io non c'ho più le buste, sacchietto di gesso a color avordio? No, io ho messo... Cosa fa? Non lo so, aumenta considerevolmente la fortuna. Eh, questa è figa, vai, messa. Mettila. Vai, ci sono, pronto. Così se ci appende abbiamo la possibilità più pos... Cioè... Ma va dai. Esatto, dovrebbe, ma non è. Non funziona mai. Scusate se ridono e viene da ridere. Ma perché? Dead by the light. Dead by the light. Ora lo trollo. Lu, testa tosta, ti scrive da quanto giochi è Dead by the Light. Ma fa un paio d'anni. Ragazzi, sono i compagnoni di Greta Menchi, Frank Matano e Jerry Scotti. Ciao a tutti, sono Frank Matano. I'm Greta. Come ride Frank Matano? Disinstalliamo. Ho la messo io sta mappa. Il pane rose. È la mappa più odiosa. A me piace. Prima volta che la faccio, vai. Qua c'è la ruota della fortuna. Prima, prima però per me. Oddio, che è il killer che sento urla? No, le urla sono nella mappa. Mi fa tanto che non senti? C'è il telefono, raga, scusate. Oh, raga, io sento... No, no. Oh, giallo. È impossibile che devo nascere con il killer vicino. Giallo sul conteggio, giallo. Anna acqua. Chissà chi è sto giallo. Aiuto! Ah, è Andrex. Killer è? Che killer è? Non lo so. Ma chi è? Vabbè. Andrex, sono dietro di te. Ehi, lo spettro! Ah! Ah, è la strega. Vieni, facciamo questo. Vieni, vai. Lo agiamo, eh. Sono bravo. Non sbaglierò mai, tranquillo. Aiuto! Devi avere fiducia in me. Vai, calla. Ok. Finché c'è fiducia c'è speranza. No, no, giallo, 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 giallo. Ah, non vengo. Rega, la strega. No, è il coso, è quello là che tipo si trascina, non so come si chiama. Decidetevi, mille killer hanno detto. No, no, è quello che si trascina, tipo che non c'ha i piedi. Eh! Non c'ha i piedi. Ah, lo spettro lì, cos'è? No, lo spettro. Ah, è l'infermiera. Non è l'infermiera. Sicurante. Come mi curate? Io ti fermo, io ti curo anche. No, c'è la cosa che sta seguendo. No, c'è il killer qua. Posso seguire, gà. Amici, eccolo, eccolo. Ok, è l'infermiera. Oh, giallo, io ho perso. No, sono dietro di te. Eccoci. Guarda, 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 guarda. Ci dovrebbe essere un generatore di fronte a noi. Ma mi è stato l'altro. Quattro giallo, no, no, no. Ciao, ciao. Guarda, guarda, guarda. Ok. L'ho fatta arrabbiare. Ma che tu ancora hai la sfida dei generatori? Perfetto, così. Eh, sì, me ne mancano pochi, cavolo. Oh, mi dà 80.000 sangue. Perfetto. Di questo passo. No, zì, non devi venire adesso. Di qua ci sono io che sto facendo il generatore. Guarda. Guarda, qua c'è il generatore. Giuseppe, non importunare. Sì. Ho fatto. Buono, l'avete attirato di là, così ne facciamo questo. Grande. Non sbagliare. No, tranquillo. Di aver fiducia in me. No, zì. No, non ci posso credere che stai qua. Arriva, arriva. Stai facendo un generatore mentre uno ti segue. No, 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 non arriva. Non arriva. Lontano. L'ho vista in mezzo all'erba. Quando ne non arriva. Stavo sbagliando. Madonna, anch'io sono sbagliato. Ha bello appreso. Giuseppe è fuori, è giù, sei a terra, è sbagliato, è là. E' spulso. Vai. Vai. Ma ne mancano due. Salve, Giuseppe. Oddio, regalo, sono scema, sono sceso nel basement. Vai, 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 vai verso Giuseppe. Io arrivo, prendo la casa, arrivo. Sì, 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 non lo devi salvare, aspetta. Io sono nel basement. Te ne frega. No, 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 dico, però ci sono cascata. Ho trovato un medikit. André, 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 André. Ci sono, ci sono. C'è la testa storta, è brutto. Ho trovato il medikit. Vabbè, lo sta camperando, che schifo. Eh, puttana. Mi ha preso. Ma quanto sono facendo birra io. Vai, salvalo, salvalo, salvalo. Inseguo a me, sì, sì. Ma questo l'hai fatto. Eh, però lo porti di qua. Vai, Giuseppe, scappa. Scappa, Giuseppe. Sì, vado. Ma è sempre rimasto immobile. Ti vado. Ma chi è questo a terra? Mi era morto il microbo. Eh, Giuseppe. Ah, ma non era dietro di me, da chi stavo scappando, scusa. No, scappa, qua lo sa che sei qui. Ti faccio seguire io. Giuseppe, salutato la manina che è già morto. Vai, lo salvo, eh. Accecalo. Oddio. Che spavento, porca miseria. Ah. Quanto viaggia? E' abbassano sottrondo i generatori. Oh my God. Ma così mi fai sgamare, non ho nascosto nelle piante. Vabbè, fai perdere tempo, sono a mezza vita. Bravo, bravo, bravo. Sono a metà, quasi a tre quarti. Regà, se mi si finisce la ballata, sono morto. L'hai stunnato? Eh, grande, grande, vai, vai. Ho quasi finito, ho quasi finito, dai. Non mi precoglio adesso. Andrea, sono qui sopra. Oh, mi dice, cerca aiuto, che faccio? Eh, ti devi assurrare. Con qualcuno ti aiuti. Sì, vi. Eh, rivesti venire, dacci una mano. Sì, sono qui. Regà, sono qui sopra. È morto Giuseppe. Eh, mi manca un pochino alla barra l'oso. Sì, vi, mi aiuti. Come faccio ad aiutarci? Sono qui sopra, c'è la strega lì. Ivi, devi venire ad aiutarci. Ma non l'ha capito lei, secondo me. Come fa? Abbiamo perso tutta la partita, perché Sìvi non viene ad aiutarci. Sìvi, prendi Duke. È quello a destra. Prendi quello, che sia già subito. Vai, vai, vai. Dai! Oddio. Scappate, scappate! Mamma, rocar me! Ehi! Cosa sono? No, arriva, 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 scappa, sìvi. Sono a terra, André. Eh, lo so, è un attimo. Mi appena arriva. Mi appena... Non mi ha visto! Non mi ha visto! Sta secondo me, infatti. Sì, ce la con te. E c'è de' incazzata pure, minze. E' a terra, sìvi, a terra, sìvi. Aspetta, mi recupero. Sta arrivando! Porca, porca! Mi ha detto ancora. Eh, vabbè, vai, cacci. Regà, ma scusate, però, eh. Ma un cecchino, che devo fare? André, sì. Eh, sui sciocci sono anche. E mi sto curando. Aspetta, arrivo pure. Ma tu sei per terra, opri. Non ci possiamo curare da terra, no? No. Come ti lancio il medicinale addosso? André, si entra da Sivi, che è più lontana di me. Arrivo! Eccolo! Vai che non t'ha visto? Vai a Sivi. Eccomi! Ho il cazzo. A me manca un pezzettino, e quando vuoi. Vieni, vieni, vieni. André, che li porti da noi! Ecco, dai, raga, non possiamo fare niente. Deve prendere me, se prende me, è casato. Silenzio, silenzio, vediamo se ce la faccio. Se ti liberi hai vinto, dai. Vai, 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 vai. Alzalo. Vai. Alzami! Aspetta. Vai, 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 ce la con me, ce la con me. Ce la con me, ce la con me. Ce la con me, ce la con me. No, no, siamo chiusi. Eccola. Aiuto. Raga, sta arrossicando, ve lo dico io. No, ha preso me. Non mi prende, non mi prende. Sono qua, sono qua, sono qua, sono qua. Io sono qui in mezzo. André, che si va a cieco, tu salvi si. Aspetta, mi sa che mi prende. Provaci, se ce la fai. E dove sei, dove sei? È di fronte a te, io. Regà, mi appende, mi appende. Va prendendo lei. Vieni, vieni, c'è che la veloce, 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 vieni. Vai, lui. In faccia, in faccia. Subscribe, intanto, non si capisce nulla. Eee, sto arrivando. Va perdendo tempo, perché voleva picchiarmi. No, la ha presa. Accecala. Davo, punta ieri in faccia. Vai, accecata. Accecata. Vai, vai, vai. Scappa. No, no, no. No, no, no. No, no. Perché ce la sono con me. Mi prende di nuovo. Non ho più la torcia. Non ho più la torcia. Guardiamo, non mi grazie. No, no, no. Ok, ok, ok. Vai, vai, cura, cura. Oddio. La pesa, porca miseria. Cos'è la seconda? Non credo, non ci arriverò mai. No, sto arrivando. Arriga. Scappa. Penomale. Ce la faccio a salvarla? Ragazzi, mi raffende la fine. No, va bene, la ristesa, non ci credo. No, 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 regà. Ok, il gancio di ruolo. Che sfiga. No, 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 no. Non è possibile. Si è rotto solo. Cos'è che siamo morti qua dietro noi due, vero? Ma voi l'ha preso? No, l'ha preso. Scappa, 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 scappa. No, l'ha preso. Perché? No, no, porca. Oh no. Che brutta partita, madonna. Andreex, sei la salvezza ancora. Lo so, ci sto provando. Tu curati, prendi tutta la vita. Sì, sì. E' confuso? No, perché non mi appende? Perché prima... Mi prende, mi è preso. Ha parlato. Quanto non ce l'hai il gancio di vincolo? A chi gioca con noi sto coso? Mi stirò di vincolo inizizzando, eh? Ma ti tirò, fermala. Sono a metà. Eh, non mi posso, sono già ferito. Sono a metà, cecala, fai lo scambetto. Con che come? No, mi mancava un pezzettino, mi mancava. Ma peso. Però è la prima volta, Andreex. Chiamo se riesco a curarmi. Liberami. Eh, mi devo curare prima, se no. Però liberami, eh. Eh, ci provo. No, beh, mi sta campe... Guarda, mi fa sì, sì, mi fa. Che poi è inquietante. Madonna, sei inquietante. Sei sopra. Beh, è sotto lei. Se corri, mi salvi. Se n'è andata, se n'è andata. Andreex, Andreex. Giallo, giallo, giallo. Vai, giallo. Giallo, sta arrivando, sta arrivando, giallo, giallo. Già, sei andata, ma quante babba? K, scappa, perché lei lo vede che ti ho liberato. Ma quante babba, sei andata proprio. Oh, Andreex. Ma quando mi è spuntato da avanti, però. Va, Luke, ce la vai. Che facciamo, Andreex, dimmi. Andreex. Eh, un problema io un attimo. Faccio il generatore, che faccio? Sì. Eh, a trovarlo. Eh, ce l'ho io davanti. Lu, vattene da qui, Lu, vattene da qui. Perché? Perché lì ci sono quattro ganci, il Nelz otterrato. Ah, ok. Vieni, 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 stronza, vieni. Sì, insultala, insultala. Ho trovato il generatore. Vai, Lu. Ma do, quanto è lento. È dead by the light, raga. Quanto è lento. Vabbè, sei proprio babba, però. Ma tu stai ancora scappando da quella? Sì, sì. Grande. Vediamo un po', Andreex. Andreex la sta trollando malissimo. Capito, ma... Ci metto tre giorni qua io, eh. Luke, va all'attacco, ragazzi. Lo sacrificio sarà degno. Madonna, stavo sbagliando. Sono a metà, Andreex. Tieni duro, eh. Grande, Andreex. Vado, va. Nooo. Che faccio? Non lo so come. No, niente, salvati. Cerca di la botola. Come la botola? No, ti salvo. Tanti i miei punti me li sono fatti. Non puoi, non puoi, ti mori tu, non ha senso. Cerca di la botola. Ti fai punti e scappi. Appunto. Cioè, mi state lasciando tutta l'ansia a me? Tanti io posso provare a scappare. Troviato la botola. Vai, vai, vai. Io posso provare a scappare. Hai un 4% di chance, eh? Qualcosina in più adesso. Ah, ok. Niente, non ce l'ho fatta. Nulla. Cavolo. Sei morto? Eh, sì. Ora mi lascio morire. Via, via, corri, Luke. Sai che hai sbagliato a fare sta cosa, Luke? Perché? Perché ora a lui gli risulta che tu hai attivato il genitore. Eh, allora. Sono già scappato da tre giorni. Devi fare un altro genitore e poi correre via. No, in teoria non c'è la botola adesso. È lontano, lontano. Sì, però prima che la trovi... Puoi farti altri dieci generatori. Vai, cercala che sono morto, ora si apre. Sì, ma con sto buio come la trovo io? Eh... Però tu la devi sentire, è solo questione di suono. Sì, immagino. Con l'ansia che ho, senti i suoni. Sì, ma in basso non c'è l'icona della botola, raga. Peppe, dimmi. Ora c'è. Ma ho trovato il generatore. Sposti la mia ragazza. Ho trovato il generatore che faccio? Fallo, fallo. No, non lo fare, cerca di la botola. Sto davanti all'entrata lui, eh? Come si chiama? All'uscita. Da birose. Ebbiro, eccola. Allora. Siamo un attimo. Non la posso spostar. Luce, c'è una cosa che devi fare. Se dice questo generatore, non devi andare all'uscita. Perché prima che la apri passano troppi secondi e lui fa avanti e indietro. Madonna che culo. Lui fa avanti e indietro. Vabbè, lui campera le uscite e io... Eh, cerca di la botola, bravissima. Tanto la senti. Madonna. È bravo. È come me che... Andrax, non la posso spostare, Debbie. Non hai permesso. Non hai permesso. No, no, solo io posso. No. Cavolo. Per guardare il TS, questo. Vabbè, è già arrivato. È un altro tempiroso. Ce l'ho dietro. Mi sa che li sono andando in conto. No. Ce l'è a destra. Vabbè, è un altro tempiroso. Sei morto. Eh, vabbè. Mi accettava. Eh, vabbè. Vabbè, è questo è colpa di Giuseppe. Se non guardavo il TS, è colpa di tempiroso. Ashtag è colpa di Giuseppe. Un altro tempore di anche di Vincolato. Ti ha lasciato. Che merda. Mo si fa i punti o ti trolla. Ti lascia perché secondo me ha paura che tu abbia la skill per scappare. Perché ce l'avevo già io. Oh, mi sto divincolizzando. Vai, vai, vai. No, morsa di ferro. Appena arrivato. Dove cacchio il gancio? Dove è il gancio? Non ci arriva. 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 Vai, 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 vai. Scappa. Scappa. Cerca sta botola. Non... Non... Un rumore c'ha a botola. È un rumore strano. Vai qua sopra. Gira su stonte. Eccola, eccola. Come è? Mi metti l'anzio lì. Fammi sentire. È a destra. Vai, vai. A sinistra. Qua a sinistra. Gira a sinistra. Di sotto. A sinistra. Aspetta, non mi ha visto. Puttati. Oh mio Dio. Vai, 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 vai. Ascento. Quindi qualche parte. E qua, qua, qua. Non la trovo, porca miseria. Aspetta, fammi sentire. Gansia. Sinistra. Tutto destra. Perché lo vedo in ritardo. Dici, dici, sinistra, destra. No. No. Io ti vedo in ritardo, capito. No, no, no. Se non metti ci porta lei. No, ti porta al gancio. Dici? Sì. È qua, la botola, la botola, la botola, la botola, la botola, vai, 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 vai. Sì, vai, tasto, la botola, la botola, vai, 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 vai. Tasto destro, tasto sinistro, tasto sinistro, vai, vai, è andato. Fuori. Ma che era? Ma l'ha portato lei. Perché? Perché, per bilanciare il gioco, l'ha spostato per favore. Vai, te la data vinta, ti sei fatto pulire i punti e il pip. Ragazzi, io ricordo che questo killer non è con noi, eh, quindi. Ho preso il diamante in alto, Andrex. Eh, allora, è il primo dei tre. Sono stato molto bravo. Ho preso il diamante in alto, Andrex.